La preghiera di San Francesco. Preghiamo con San Francesco, con le preghiere che lui stesso ha pregato, per immergerci nella sua spiritualità. Preghiera davanti al crocifisso. O alto e glorioso Dio, illumina le tenebre del cuore mio. Dammi una fede retta, speranza certa, carità perfetta, umiltà profonda. Dammi, Signore, senno e discernimento per compiere la tua vera e santa volontà. Amen. Saluto alle virtù. Salve, Regina Sapienza, il Signore ti salvi con la tua sorella, la Santa Pura Semplicità. Signora Santa Povertà, il Signore ti salvi con la tua sorella, la Santa Umiltà. Signora Santa Carità, il Signore ti salvi con la tua sorella, la Santa Obbedienza. Santissime Virtù, voi tutte salvi il Signore, dal quale venite e procedete. In tutto il mondo non v'è alcun uomo che possa avere una sola di voi, se prima non muoia. Chi ne ha una e non offende le altre, le ha tutte. E chi ne offende una, non ne ha alcuna e le offende tutte. E ognuna di esse confonde vizi e peccati. La santa saggezza confonde Satana e tutte le sue astuzie. La pura santa semplicità confonde tutta la sapienza di questo mondo e la sapienza della carne. La santa povertà confonde la cupidigia e l'avarizia e tutte le preoccupazioni di questo secolo. La santa umiltà confonde la superbia e tutti gli uomini e ancora tutte le cose che sono nel mondo. La santa carità confonde tutte le tentazioni diaboliche e carnali e tutti i timori della carne. La santa obbedienza confonde tutti gli istinti del corpo e della carne. Essa tiene il proprio corpo mortificato per obbedire allo spirito e al suo fratello e rende l'uomo sottomesso e soggetto a tutti gli uomini che sono nel mondo, e non soltanto agli uomini, ma anche a tutti gli animali e alle belve, affinché possano fare di lui tutto quello che vogliono, nella misura che dall'alto sarà stato loro concesso dal Signore.
preghiera absorbeat. Rapisca, ti prego, o Signore, l'ardente e dolce forza del tuo amore, la mente mia da tutte le cose che sono sotto il cielo, perché io muoia per amor dell'amor tuo. Come tu ti sei degnato morire per amore dell'amor mio. Lodi di Dio Altissimo. Tu sei santo, Signore, solo Dio che operi cose meravigliose. Tu sei forte, tu sei grande, tu sei altissimo, tu sei Re onnipotente. Tu, Padre Santo, Re del cielo e della terra, tu sei trino ed uno, Signore Dio degli dei. Tu sei il bene, ogni bene, il sommo bene. Il Signore Dio vivo e vero. Tu sei amore e carità. Tu sei sapienza. Tu sei umiltà. Tu sei pazienza. Tu sei bellezza. Tu sei mansuetudine. Tu sei sicurezza, tu sei quiete, tu sei gaudio e letizia, tu sei la nostra speranza, tu sei giustizia, tu sei temperanza, tu sei tutta la nostra ricchezza e sufficienza, tu sei bellezza. Tu sei mansuetudine, tu sei protettore, tu sei custode e nostro difensore, tu sei fortezza, tu sei refrigerio, tu sei la nostra speranza, tu sei la nostra fede, tu sei la nostra carità. Tu sei tutta la nostra dolcezza. Tu sei la nostra vita eterna. Grande e ammirabile Signore, Dio onnipotente, misericordioso Salvatore. Preghiera semplice. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace. Dove è odio, fa che io porti l'amore. Dove è offesa, che io porti il perdono. Dove è discordia, che io porti l'unione. Dove è errore, ch'io porti la verità. Dove è disperazione, che io porti la speranza. Dove è tristezza, che io porti la gioia. Dove sono le tenebre, che io porti la luce. O Maestro, fa che io non cerchi tanto di essere consolato quanto di consolare, di essere compreso quanto di comprendere, di essere amato quanto di amare, poiché è dando che si riceve, perdonando che si è perdonati, morendo che si risuscita a vita eterna.
saluto alla Beata Vergine. Salve, o Signora, Santa Regina, Santa Madre di Dio, Maria, tu che sei la Vergine Chiesa, fatta ed eletta dal Santissimo Padre del Cielo. Tu che Egli consacrò con il Santissimo Figlio diletto e con lo Spirito Santo Paraclito. Tu in cui fu ed è ogni pienezza di grazia e ogni bene. Salve suo palazzo, salve suo tabernacolo, salve sua casa, salve suo vestito, salve sua ancella, salve sua madre e voi tutte santi e virtù, che mediante la grazia e l'illuminazione dello Spirito Santo siete infuse nei cuori dei fedeli, perché da infedeli li rendiate fedeli a Dio. Esortazione alla lode di Dio. Temete il Signore e rendete a Lui onore. Degno è il Signore di ricevere lode e onore. Tutti voi che temete il Signore, lodatelo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Lodate Lui, cielo e terra, fiumi tutti, lodate il Signore. Figli di Dio, benedite il Signore. Questo è il giorno che ha fatto il Signore. Esultiamo e rallegriamoci in esso. Alleluia, alleluia, alleluia. Re di Israele, ogni spirito lodi il Signore. Lodate il Signore perché è buono. Voi tutti che ascoltate queste cose, benedite il Signore. Creature tutte, lodate il Signore. Uccelli tutti del cielo, lodate il Signore. Bambini tutti, lodate il Signore. Giovani e vergini, lodate il Signore. L'agnello che è stato ucciso è degno di ricevere lode, gloria e onore. Sia benedetta la Santa Trinità e l'indivisa unità. Santo Michele Arcangelo, difendici nel combattimento. Preghiera a Dio dopo le lodi. Onnipotente, Santissimo, Altissimo e Sommo Dio, ogni bene, sommo bene, tutto bene, che solo sei buono. Fa che ti rendiamo ogni lode, ogni gloria, ogni grazia, ogni onore, ogni benedizione e tutte le cose buone. Così avvenga, così sia. Amen. Il cantico delle creature. Altissimo, onnipotente, buon Signore, tue sono le laude, la gloria e l'onore, e tonne benedizione.
a te solo, Altissimo, se confanno. E nullo omo e ne digno te mentovare. Laudato sia, mio Signore, con tutte le tue creature, specialmente Messer lo frate Sole, lo quale giorno et illumini noi per lui, et ello è bello e radiante con grande splendore. De te Altissimo porta significazione. Laudato sii, mi Signore, per sola luna e le stelle, in cielo l'hai formate clarite e preziose e belle. Laudato sii, mi Signore, per frate vento, e per aere, et nubilo, et sereno, et ogni tempo, per lo quale alle tue creature dai sustentamento. Laudato sii, mi Signore, per sor'acqua, la quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. Laudato sii, mi Signore, per frate fuoco, per lo quale enallumini la notte, et ello è bello, et giocundo, et robusto, et forte. Laudato sii, mi Signore, per sora nostra Madre Terra, la quale ne sustenta et governa, et produce diversi frutti con coloriti flori et erba. Laudato sii, mi Signore, per quelli che perdonano per lo tuo amore e sostengono infermitate e tribolazione. Beati quelli che sosterranno in pace, che da te, Altissimo, siranno incoronati. Laudato sii, mi Signore, per sola nostra morte corporale, dalla quale nullo uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno nelle peccata mortali. Beati quelli che troverà nelle tue santissime volontati, che la morte seconda non farà male. Laudate e benedicetemi, Signore, e ringraziate ed serviateli con grande umilitate. La benedizione a frate Leone. Il Signore ti benedica e ti custodisca. Ti mostri il suo volto e abbia pietà di te. Volga il suo volto verso di te e ti dia pace. Il Signore benedica te, fratello Leone.